Mi chiamano Kitty Zampe di Velluto perché posso ripulirti fino all'osso senza che tu te ne accorga. Kitty, tu non sei brava come dicono. Sei molto meglio. Va bene, rispiterò la tua presa. Ok, ve lo racconto. Io ero solo una randagia, ma avevo dei bellissimi ortigli. Un giorno una coppia molto carina mi ha preso. Mi davano il latte tutte le mattine. Mi volevano bene. Forse gli ho strappato le tende o sono stata un po' troppo aggressiva con il criceto. Non so perché l'abbiano fatto, ma mi hanno tolto gli artigli. La gente ga yati imata. Ci rincontreremo, Kitty Zampe di Velluto. Prima di quanto pensi. È una gattina cattiva. Questa è la storia di un gatto che divenne un eroe. Un fuorilegge dedito alla giustizia. È un amante delle belle femmine. Un grande, grandissimo amante. Davvero. È pazzesco. Sono il gatto con gli stivali. E il mio nome diventerà una leggenda.